Yashimas! Bentornati ragazzi in questo nuovo video. Oggi ho un video che non so nemmeno bene come definire, ma ne parleremo dopo la sigla. Sigla! Beh ragazzi, bentornati sul mio canale, io mi chiamo Lorenzo, sono un maestro di karate, kobudo e jiu-jitsu giapponese. Questo è il mio canale dove ogni venerdì potrai vedere un nuovo video senza mai essere interrotto dalla pubblicità. Il canale infatti non è monetizzato, è 100% gratuito, fatto da un amante delle arti marziali per tutti voi amanti delle arti marziali. Se volete aiutarmi a portare avanti questo progetto di parlare delle arti marziali nel modo più serio e degno che meritano, potete farlo semplicemente iscrivendovi al canale, lasciate like, condividete i miei video, ma soprattutto lasciate un commento perché io leggo e rispondo a tutti i vostri commenti. Bene ragazzi, iniziamo il video di oggi. Oltre naturalmente ai commenti che ricevo sotto i video, ci sono tantissime persone, tantissimi di voi che mi scrivono anche delle mail private. Come è successo anche con qualcuno di voi, ci siamo scambiati il numero di telefono, ci sentiamo regolarmente su WhatsApp, qualcuno di voi è passato qui dalla mia scuola ad allenarsi, quindi diciamo che sono in contatto con tantissimi di voi. Mi è arrivata un'email molto particolare, mi è arrivato un messaggio, una lettera, chiamiamola così, molto particolare. Mi è arrivata una lettera praticamente di un falso maestro di arti marziali che si confessa. Questa mail mi arriva con nome e cognome, quindi non mi arriva da un indirizzo di posta dove io non posso magari risalire a chi l'aveva scritto, ma mi arriva con nome e cognome. Tra l'altro poi sono andato a guardare su Google, ho trovato effettivamente le immagini che testimoniano che questa persona naturalmente veste o ha vestito la divisa di arti marziali ed ha insegnato senza averne il titolo. Naturalmente questa persona che mi ha scritto questo messaggio ha autorizzato che io leggessi questo messaggio, però non ha autorizzato, mi ha chiesto espressamente di non dire il suo nome e cognome, ma poi vi leggerò il messaggio e capirete naturalmente perché. Naturalmente io leggendo questa lettera che mi è arrivata diverso tempo fa, ho cercato di capire più e più volte se potesse essere utile leggerla davanti a tutti oppure no, che idea mi potevo aver fatto di questo messaggio e le mie considerazioni su questo messaggio sono cambiate tante volte. Alla fine quindi non sapevo bene se riportare questa lettera pubblicamente e soprattutto se commentarla o non commentarla. Alla fine ho deciso di riportare questa lettera, ho avvertito la persona che avevo deciso di realizzare un video dove semplicemente però leggevo la lettera che lui mi aveva scritto e non avrei fatto nessun commento, anche perché è molto difficile per me riuscire a commentare questa cosa, però è un documento, diciamo una testimonianza che fa capire tante cose di come oggi le persone si possono improvvisare magari dei maestri e sono magari le stesse persone che noi critichiamo, che abbiamo criticato tante volte. Quindi ragazzi mi limiterò a leggere la lettera così come mi è arrivata per intero, però poi non commenterò e non dirò la mia idea su questa cosa. Tra l'altro non ho risposto in modo preciso alla persona che me l'ha mandata proprio perché anche per me rimane difficile giudicare e mettersi sul piano di chi può criticare o attaccare una persona per un gesto che ha fatto. Quindi ragazzi, magari nei commenti, parlandole tutte insieme, viene fuori qualche aspetto che sarà interessante discutere. Per adesso mi limiterò a leggervi questo messaggio. Maestro, la seguo oramai da tempo. Ho più volte pensato di scriverle, ma poi ogni volta mi tiravo indietro. E anche adesso, mentre sto scrivendo, non so se riuscirò a premere invio per mandarle questo messaggio. Mi chiamo, e qui mette il suo nome, e sono un maestro, o per meglio dire un falso maestro. Io sono uno di quelli che per i maestri come voi rovinano le arti marziali. Ma mi permetta di spiegare. Sono sempre stato appassionato di arti marziali, ho praticato diverse arti marziali. Purtroppo però non ho avuto la costanza e la determinazione di portarne avanti nessuna. Ho praticato karate, jiu-jitsu, kickbox,
box, Krav Maga, ma la mia esperienza in ognuna di queste arti marziali non è mai durata più di una manciata di mesi. Alla fine ho sempre abbandonato. Negli anni 2000 mi stavo dedicando solo un paio di volte a settimana a un po' di palestra. La mia esperienza nelle arti marziali era durata pochi anni e sinceramente, a parte alcuni concetti base, non avevo padronanza di nessuna delle tecniche che avevo studiato. Comunque, parlando con il titolare della palestra dove ero iscritto, venne fuori che stavano per organizzare un corso di Jiu-Jitsu per difesa personale, ma che poi con il maestro che avevano contattato non si erano trovati d'accordo. Quindi erano in cerca di un nuovo maestro. In quel momento vidi la mia occasione per rientrare nel mondo delle arti marziali. Dichiarai che in passato avevo praticato Jiu-Jitsu e mi venne da dire che ero un maestro. Accordo fatto, la palestra si occupò della pubblicità e volantini e in meno di 10 giorni avevo già alcune persone pronte a fare la prima lezione di prova. Scaricai da internet un attestato di Jiu-Jitsu, lo modificai alla bene e meglio cambiandogli il nome, lo incorniciai e lo portai alla palestra, che prontamente lo appese. Ecco come mi sono trasformato in un insegnante improvvisato. Perché l'ho fatto? Maestro, vorrei dirgli che avevo problemi di soldi, che non avevo un lavoro, ma purtroppo non è così. L'ho fatto per diventare quello che avevo sempre desiderato, diventare nei miei sogni, un esperto di arti marziali. Mi tuffai su YouTube per cercare di capire video, tecniche di altri maestri, ma mi accorsi che vedere era facile, riportare le tecniche era invece più difficile. Successivamente, girando su internet, mi sono imbattuto in uno stage di Krav Maga aperto solo ad insegnanti di altre discipline. In pratica, con un'iscrizione e la mia falsa qualifica di Jiu-Jitsu, in un fine settimana mi fu rilasciato un brevetto di insegnante. Un brevetto di insegnante di Krav Maga, e questa volta non era falso. Il seminario però fu quasi ridicolo, per la maggior parte del tempo abbiamo solo parlato e praticato poco. Iniziai ad insegnare anche karate ai bambini, anche questo attestato lo clonai da internet. Il fatto di insegnare ai bambini mi permetteva di mascherare molto bene la mia incompetenza nel karate. Tramite video di YouTube cercai di imparare i primi kata che non avevo mai imparato, ma anche qui trovavo decine di video della stessa forma fatta in modi diversi e non sapendo che scuola o che stile io dovessi rappresentare, oltre a una difficoltà di memorizzare i movimenti, c'era anche una mancanza di volontà e lasciai perdere. Insomma, sensei, mi confesso a lei. Io oggi non insegno più a causa di un brutto episodio che adesso non sto a scriverle, ma per quasi 10 anni io ho portato avanti dei corsi, ho preso dei soldi, mi sono fatto chiamare maestro sapendo di non essere in realtà proprio nessuno. Mi sono pentito? Sì, molto, ma le confesso che a volte, a modo mio, mi sono sentito veramente un maestro, sottovalutando che cosa voglia dire essere un vero maestro di arti marziali. Come vede, le scrivo con il mio nome e non da anonimo. Seguo diversi canali di arti marziali oltre il suo, ma lei mi è sembrato una persona seria e traspare dai suoi video tutta la passione e la competenza che ha nelle arti marziali. Quindi ho scelto di scrivere a lei. Se vorrà parlare con me le lascio il mio numero, se vuole parlare di me sul suo canale la prego però di non far comparire il mio nome. Non per vigliaccheria, ma perché sono davvero pentito e dentro di me mi vergogno davvero per quello che ho fatto. Se non mi vergognassi probabilmente prenderei parte ad i suoi corsi, perché forse il mio ripetuto abbandono nelle arti marziali è avvenuto un po' per colpa mia, ma magari anche perché non ho mai trovato un maestro che abbia saputo guidarmi ed accompagnarmi nell'addestramento delle arti marziali. Continuerò a seguirla, maestro, e si ricordi che il mondo delle arti marziali ha sicuramente bisogno di persone come lei e non di falsi maestri come lo sono stato io. Le auguro un buon proseguimento. Beh ragazzi, questa è la lettera che mi è stata spedita. Io, come ho detto all'inizio del video, non voglio commentare direttamente qui solo dal video, da solo così, sentenziare è molto facile, sarebbe molto facile dire tante cose, tante frasi fatte, ma non voglio farlo. Quindi ragazzi vi rimando nei commenti dove potremo parlare di questa cosa, ognuno potrà esporre la propria idea, quindi vi do appuntamento qua sotto nei commenti, magari se vogliamo discutere di questa importante, a mio avviso, testimonianza che mi è arrivata. Naturalmente chiedo di essere educati come siamo abituati a fare su questo canale, perché sicuramente non è costruttivo prendersela o chiaramente fare facili accuse verso una persona che sicuramente, anche se direttamente con voi non si espone, con me comunque ha messo nome e cognome, e vi garantisco che andando a fare una ricerca nessuno potrebbe mai immaginare, guardando le foto e guardando gli articoli di questa persona, che dietro in realtà questo maestro si nascondeva una persona che maestro non era.
Apprezziamo il fatto che non lo faccia più, apprezziamo il fatto che non insegni più, apprezziamo il fatto che si sia pentito. Come vogliamo commentare il fatto che si dà la colpa, ma in un certo senso prende anche in considerazione che la colpa potrebbe essere anche stata di chi gli ha insegnato le arti marziali, ma non è riuscito a portarlo nella direzione giusta. Non lo so ragazzi, però so che tra voi che mi seguono ci sono tantissimi maestri di tante arti marziali e quindi sicuramente ognuno di voi potrà dare un contributo per far capire meglio questa situazione. Quindi ragazzi vi rimando nei commenti, il video finisce qui, mi raccomando continuate a iscrivervi al canale, lasciate like, lasciate un commento perché io leggo e rispondo a tutti i vostri commenti. Ci vediamo al prossimo episodio. Domo arigato!